bentornati nel mio canale. Siamo oggi tornati qui con una nuova reaction e oggi andiamo a ascoltare Ammo, il nuovo singolo dei Delonious B. Il duo, dopo essersi preso una piccola pausa estiva, questo perché l'ultimo singolo risale al 26 maggio, è tornato con questo nuovo e tra l'altro ha annunciato sui social l'inizio della THB season. Quindi questo cosa vuol dire secondo me? È molto vicino, comunque inizia ad avvicinarsi, l'uscita di un progetto ufficiale. Ed era ora, visto che l'ultimo album, Soso, risale al 2018. Tra l'altro progetto che è stato tolto da tutti i servizi di streaming e ancora ad oggi non capisco il perché. A me è piaciuto un casino e l'ho avuto in loop per mesi. Comunque sia, questo vuol dire che Ammo molto probabilmente possa essere il primo, se non uno tra i primi estratti di questo progetto. Vi consiglio di recuperare la reaction che ho fatto a QG, perché lì spiego anche un po' chi sono i THB e racconto un po' la loro storia. Vi faccio una piccola sintesi comunque. Io quando li ho scoperti, non subito, li ho apprezzati dopo un po', però a una certa mi sono proprio immerso nel loro mood. Invece ultimamente mi stanno piacendo decisamente di meno. Questa wave pseudo West Coast onestamente non mi fa impazzire, non capisco il perché si ostinino a continuare. Quindi io ho una speranza per questo pezzo, che abbiano cercato di variare un po' e che non sia la solita roba che stanno facendo ultimamente. Tra l'altro ci stavo pensando proprio adesso, se guardate le cover di On Gang, QG e Ammo, tutte sono rappresentate da dei gang sign o comunque da segni con le mani. Quindi secondo me ci potrebbe essere un filo conduttore tra tutti e tre i pezzi che poi magari potremmo anche rivedere nell'album. Però questa ovviamente ad oggi è solo una mia teoria. La produzione del pezzo questa volta è stata affidata a K-Infuse o K-Infuse, scusate ma non lo conosco. Senza perdere troppo tempo, io andrei ad ascoltarlo. Tutto posto amo, so cosa vuoi, sto già là sotto amo. Se ho gas con me, tutto posto amo. Se ho gas con me, tutto posto amo. Giuro su mia madre che ti amo davvero. Fumo gas dal sud Italia a Roma centro. Zombie gang, stiamo in giro come guardie e ladri. Ma tutto posto amo. Il resto, il diablo, fumo sto big chapo. Gas del passato, mi parlano mentre dormo. Sto ascoltando, sto sotto alla droga e denaro. Sto correndo verso il pacco come i topi il formaggio. Ok, caccia. Sbaglio ed è un singolo di THB Brown, perché Kira non mi sembra di averlo sentito. Comunque nel caso in cui fosse così, la cosa ci sta anche, perché On Gang per esempio è un singolo di Kira. In più c'è stato un periodo in cui tutte le cose etichettate THB uscivano e solo Kira rappresentava il duo. Quindi una scelta che comunque mi sento di apprezzare. Tra l'altro Brown onestamente mi è piaciuto in questa canzone, anche se è un po' ripetitiva, nel senso che le tematiche sono le stesse identiche di On Gang e QG. Però la produzione mi è piaciuta e forse l'averla affidata a un produttore diverso dai soliti Back on the Night e quant'altri ha reso il beat un po' più diverso dal solito. Quindi se devo essere sincero non mi è dispiaciuta, nonostante sia sulla wave West Coast, ma sono giusto rimasto un po' destabilizzato perché mi aspettavo Kira. Tra l'altro vabbè, inutile dirlo adesso, però il duo è tornato in buoni rapporti, perché se vi ricordate c'è stato un periodo in cui un po' tutti non capivano cosa stesse succedendo tra i due, perché erano un po' distanti, poi Kira smise di seguire Brown su Instagram e insomma successero un po' di casini, tra l'altro proprio nel periodo in cui uscì QG. Infatti il video di QG non fu sponsorizzato per nulla dal duo. Dopo aver ascoltato questo singolo, secondo me, visto che praticamente è il terzo di fila, possiamo dire che il loro prossimo album seguirà tutto questo filone. Tuttavia spero che riescano a trovare un po' di spazio per inserire qualche pezzo vecchio stile, perché io entrambi gli artisti li ho sempre considerati molto versatili, sanno fare molte cose bene, sia se parliamo di pezzi un po' sad che quelli un po' più happy, e secondo me tra tutte queste cose questa roba West Coast è quella che li riesce meno. Poi sempre parlando di gusti personali, molto probabilmente però, visto che poi con l'uscita di On Gang e poi anche QG e diversi featuring, hanno visto che questa cosa incentrata un po' più su West Coast va molto di più. Infatti proprio On Gang è stata la prima, diciamo, vera e propria hit dei THB, perché ha fatto un sacco di streaming, è arrivata su TikTok e quindi loro, vedendo tutti questi fan che arrivavano, hanno deciso di concentrarsi ora come ora su questa roba. Però ecco, io spero che non trascurino anche le altre cose e che magari non con questo progetto ma con il prossimo possano tornare anche sulle loro vecchie wave. Anche se ripeto, Brown su questo pezzo, tolto l'essere un po' ripetitivo e un po' generico,
generico, non mi è dispiaciuto affatto. Sarà anche la produzione che me l'ha resa un attimo diversa all'orecchio, però non mi è dispiaciuta. Voi cosa ne pensate? Il singolo vi è piaciuto? Cosa ne pensate di questa loro wave? E anche voi state aspettando un loro progetto ufficiale? Fatemi sapere tutto questo qui sotto con un commento. Se il video vi è piaciuto, vi invito a lasciare un mi piace. Se non siete iscritti al canale, iscrivetevi, e se lo siete già, attivate la campanellina per non perdervi altri reaction e altri video. Condividete questo video con tutti o con chi vi pare, facendo così mi dareste una grande mano. Noi ci vediamo con un prossimo video che vi posso già spoilerare, molto probabilmente sarà la reaction a Savage Mode 2 di 21 Savage. Slap!